Basta così che c'è stessa gente dormia. Allora, noi come sapete estraiamo due numeri. Ce l'abbiamo l'ampolla? Sì. Dov'è l'ampolla? L'ampolla non c'è? Vabbè, facciamo così, a caso. Numero 32. Io. Eccolo qua. Io. Avvide. Prima. Complimenti. A caso. Complimenti. 32. Come ti chiami? Felice. Da dove vieni? Villa Massargia. Okay. Ho 45 anni. Complimenti, portati bene. Grazie. Faccio l'allevatore. Alleva? Sì, c'ho proprio le mucche le spremo, come si dice? Le munge, le spreme, cos'è? Una divisia. Faccio il latte, formaggio, tutto. Sei sposato? No, sono zitello. Ah, vabbè, questo... Dispiace molto. Dispiace all'altra, non è... Qual è il tuo sogno nel cassetto? Però, sì, prima del sogno nel cassetto, che vi seguo sempre, che è troppo bello, ti ho portato un disegno che ha fatto mia nipotina per te. Ah, che bello! Sì, facciamolo vedere alla... Fatto lì. Facciamolo vedere alla telecamera. Vieni, Paolo, guarda. Guarda che bello. Facciamo vedere il disegno del... Indovina quale sei tu? Uguale! Fabio, uguale, no, visto... Ecco il disegno. Era bellissimo. Quanti anni ha tua cuginetta? 35. Come 35? Li ha fatti ieri. E fa questi disegni degli elementari. Beh, naif. Magari naif, fare schifo, magari naif. Sono bellissimo. Vabbè, qual è il tuo sogno nel cassetto? Allora, il mio sogno nel cassetto, appunto, siccome che sono zitello, volevo approfittare, non so se posso fare un appello, posso fare un appello. Cercare qualcuno. Sentiamo la posizione, siccome ci sta con un sacco di gente, fai un appello alle signore che ci stanno guardando, magari piace a qualcuno, i miei dubbi, però... Visto che devi farla, falla. Grazie della fiducia. No, prego. Vabbè, allora. Donne! È arrivato l'arrottino. Già si imbilla tra tutti i vari zeli. Se volete un uomo bello, coraggioso. Coraggioso. Forte. Non chiamate lui, chiamatene un altro. Simpatico. Colto. Corto, non colto. Stare cannelle. No, di niente. E scrivetemi, c'ho anche l'indirizzo Facebook. Ah, sei su Facebook. Sì, è Ben Tenebroso 69. Ti zacchia da derottismo. No. Stanotte come ritaccato ci avrai minimo 1000 richieste di amicizia, sicuro, Minimo. Vabbè, adesso estraiamo un altro numero, vediamo un po'. Il numero 47. Io. Sono io. Buonasera. Buonasera. C'è un applauso alla signora. Gargante come lo scritto. Anemica? No. Tutto ok. Che colori, Lei è? Gelsomina, buonasera. E come è così triste? Oh, ero a un funerale. Ah, mi dispiace, è morto un parente? Sì, il mio ultimo cugino. Ehi, porca miseria. Sono andata a trovarlo in campagna. Ma era cugino di campagna? Sì. In effetti, poteva sembrare. Anima mia! Lui! E lui era lì che stava mungendo la sua mucca. Io lo guardavo estasiata e ta, morto. Morto. Oh, poverino, aveva 45 anni. Ma come tizia di ma bellino, biondino, ma con la ricrea. Come lui? Biondino. Ma aspetta un attimo, ma l'hai guardato tu? Sì. A guardare a casino, lo fa. Vabbè, si vede. Perché ha detto il mio ultimo cugino? Perché tutti gli altri se ne sono andati. Ma ti sei stata a guardarli tutti? No. Vabbè, non disturbare, insomma, lei è sposata. No, sono stata fidanzata un tempo, La mia relazione più lunga è durata 2 settimane e poi... E poi, per i castiglio, fulminao. Sicuro. Lei è sposato? Sì. No, è single, detto che è single. No, sono sposato. È zitello. No, 20 anni sposato. Ma che mio paese, 69, peccato. È tenebroso. Mi sarebbe piaciuto fidanzarmi con lei. Beh, ancora il tempo, Assomiglia molto a mio cugino, e sa... Tra Frarilli e Sorresta. Ehi, tu vai di San Vesta, tu vai di... Gelsomina. Ma qual è il tuo sogno nel cassetto? Io non so perché, ma sono sola. Non so perché. Io non so perché sono una donna solare, vivace, onesta. Funesta, se si vuole. Comunque, sento che è arrivato il momento di incontrare l'uomo della mia vita. Un po' Dubocci. Speriamo di vorrebbe trovare un compagno? Un compagno, o almeno provarci. Presto fate, esaudisco i vostri desideri. Allora lei prepari le valigie e resterà 20 giorni a casa di Felice. No, nomino, va bene. No. Ha visto? Grazie. Non mi tocchi, contenta. Vai, e loro saranno felici e contenti. No, io non i sogni sono i desideri. Non mi tocchi. Pubblicità, tra poco.